Dio mio desidero onorarti in tutto quello che faccio mi hai donato la vita e tutto quello che ho mi ispiri con idee parole e azioni aiutami ti prego a riconoscere umilmente tutto ciò che hai fatto nella mia vita grazie per volermi usare per compiere la tua volontà nel nome di Gesù amen